Benvenuti a tutti. Quest'anno gli studenti del classico portano in scena una delle poche tragedie latine pervenutaci per intero, Ercole sul Monte Etna. Si tratta di un testo che risale al tempo di Nerone ed è attribuito tradizionalmente al filosofo Seneca, maestro del famigerato principe. La tragedia fa rivivere gli ultimi momenti della vita di Ercole, il più famoso e popolare tra gli eroi antichi, non senza intenti filosofici. Il dramma si apre con Ercole, l'Alcide, che pretende un posto tra gli dèi, ma a nulla sembra valergli l'essere figlio di Giove. A nulla valgono i mostri annientati in nome del padre. A nulla le molte imprese sovraumane. Altra virtù è quella che apre la via al cielo. L'eroe fa ritorno a Trachis, dopo aver abbattuto la città di Ecalia, e porta con sé la schiava amante Iole. Deianira, la sposa, si accende di gelosia e tenta di conquistarne il cuore donandogli una veste imbevuta del sangue del centauro Nesso. Ma la donna è vittima assieme ad Ercole dell'ultimo inganno dell'essere semiferino. Il sangue si rivela un veleno mortale, una peste che corrode e distrugge le possenti membra dell'eroe. In preda allo strazio, Ercole decide così di bruciare vivo su una pira sul monte Etna. È la sua ultima fatica. Uno spettacolo di sapienza capace di mostrare in lui una virtù degna del cielo. Auguriamo una buona visione e raccomandiamo di spegnere i cellulari. Padre degli dèi, che vibri con la mano il fulmine e lo sentono entrambe le dimore d'Apollo. Regna sicuro, ho diffuso la pace per te, dovunque il mare vieta alle terre di estendersi. Non devi più tuonare, sono caduti i re infidi, i tiranni spietati. Ho distrutto tutto quanto avresti dovuto fulminare. Ma il cielo, padre, mi è tuttora negato. Mi sono mostrato ovunque degno di Giove. Che tu sia mio padre l'ha testimoniato Giunone stessa, la matrigna. Perché prendi tempo? C'è paura di me? Perché, padre, mi neghi le stelle? Si è arreso ogni flagello generato dalla terra, dal mare, dall'aria, dagli inferi. Tutto ciò che la terra ostile ha generato è caduto ed è stato abbattuto dalla mia destra. Non è stato più lecito agli dèi manifestare la loro colle. Prendi ora al figlio il padre o gli astri al forte. Non ti chiedo di mostrarmi il cammino, permettilo soltanto. Troverò io la strada. Già la terra esita a concepire fiere destinate a essere abbattute da me e non trova più esseri prodigiosi. Tutto ciò che di spaventoso mi si è fatto incontro, le mie sole braccia l'hanno abbattuto. Non ho temuto fiere da giovane, non le ho temute da bambino. Quanti mostri ho annientato senza l'ordine di alcune Euristee. Mi ha tormentato il mio valore, più feroce di Giunone. Chiedo il cielo che ho portato sulle spalle. Ma tu, Lica, compagno delle fatiche di Ercole, diffondi i miei trionfi. La vittoria sulla casa di Euro e il suo regno abbattuto. Voi, spingete presto il bestiame, là dove la costa innalza i templi di Giove Ceneo e contempla il mare di Eubea, temibile per il vento australe. Chi ha avuto giorni e sventure in uguale giorno, al ritmo della morte la vita, quando si trascina lentamente da coloro che piangono. Chi ha posto sotto i piedi il destino alla pace e la barca dell'ultimo fiume, non porterà le sue braccia di prigioniero alle catene, non avanzerà nobile preda nel corteo di trionfo,
Non è ben misero quello per cui è facile morire. Se la nave lo inganna in mezzo al mare, quando l'Africo scaccia Borea o Euro lo zebbero, quando dividono il mare, non raccoglie i pezzi della nave sconquassata, sino a sperare l'approdo nell'alto mare. Chi potrà restituire subito la vita? Solo lui non potrà temere il naufragio. Una macilenza ripugnante ci afferra, e lacrime e capelli sudici di cenere patria. Noi, non il fuoco e la pace, non il fragore ha travolto. Tu segui beati o morti, miseri rifugi, e non ci sarà posto a noi per le patrie messi, ma per foreste, e i templi caduti diverranno sordide baracche. Ormai il dolo pavezza il gelo condurrà qui il suo bestiame, dove ancora calda in rovina la cenere superstiti dei cali abbattuta. In quella rocca il pastore tessaro, intonando le sue melodie con l'indotta zampogna, canterà le nostre sventure con un flebile canto, e nel tempo in cui il Dio radunerà poche generazioni, si chiederà quale fu il luogo della patria. Felice, ho abitato focolari non sterili e gli useri non aridi di suolo tessaro. Ora sono chiamata Trachis, alle sue rigide rupi, agli orli di roventi sui torri di giochi, bosco appena gradito al bestiame che erra sui monti. E se una sorte migliore chiama alcune di noi schiave, quelle o le trasporterà da Argoli in Acorapido, o abiteranno a Tebe le mura del Cee, dove scorre l'Ismeno languido con la sua tene corrente. Qui era andata a sposa la madre di Ercole Superbo. Quali rocce di Scizia, quale pietra ti ha generato? Ti ha generato forse feroce titano e rodope? Ti ha generato l'atto sdirupato o la selvaggia terra del Caspio? Quale tigre ti ha porto le mammelle? È falsa la favola della triplice notte, quando il cielo trattenne le stelle più a lungo, e Lucifero cedette il suo turno a Espero, e la luna più lenta impedì il sorgere del sole. Le sue membra non patiscono ferite, la spada si infrange sul suo corpo nudo, e la pietra rimbalza. Non si cura del fatto, e sfida la morte con il corpo indomito. Non lo potevano trafiggere le lance, non l'arco teso dalla freccia scitica, non i dardi che porta il freddo sarmata. Ha abbattuto le mura di Ecalia col suo corpo. Niente può fermarlo. È già stato vinto quel che si prepara a vincere. Quanti sono caduti per le ferite? Come destino è stato potente il suo aspetto smisurato. Grandi vantaggi si prestano a grandi disfatte. Nessun male resta escluso. Noi, misere, abbiamo visto l'ira di Ercole. Ma io, infelice, non piango perché i tempi sono crollati sui propri dei. Sono stati dispersi, i padri sono bruciati con gli dei con gli uomini, i tempi con i sepolcri. Non piango un male di tutti. Il mio destino mi impone di piangere altre lui. Cosa piangerò per prima? Cosa per ultima? La terra non mi ha dato più pezzi perché risuonino percosse degne del destino. Dei del cielo, mutati in ciò che si addice alle mie lacrime. E risuoni dei miei mali l'aspra tratti, mutati nella rupe lacrimosa di Sipi, oppure aggiungetemi negli scogli di Sicilia, dove possa gemere il mio destino, sirena di Tessali. Perché le mie braccia non prendono ancora piume di cielo? Felice, oh felice, quando la selva sarà detta mia dimora, e siederò sul patrio suolo a cantare le mie rovine con querulo mormorio, e la fama narrerà di Dio, mutato in uccello. Perché io ho visto il misero destino di mio padre, quando colpito dalla clava mortale, giacque a pezzi per tutta la reggia. Oh, se i fatti davvero ti avessero dato un secondo, quante volte, padre, t'avrei dovuto cercare? E come ho potuto assistere alla tua morte? Tosseo, fratello mio, non ancora rivestite di lanugine nelle tue tenere guance, non ancora vigorose le tue forze. Ma perché piango il vostro destino, genitori? Portati in salvo dalla giustizia della morte. A me chiede lacrime la mia sventura. Tra poco, ormai, prigioniera, raccoglierò le rocche e fuggi di una padrona. Ai, fascino crudele, ai, bellezza che mi preparerà la morte. Perché solo è caduta tutta una casa quando mio padre mi rifiutava ad uccidere e aveva timore d'essere suocero d'Ercole. Ma ormai raggiungiamo la dimora della padrona.
Per quale motivo ti volgi a guardare la gloria del regno di tuo padre e le tue disgrazie? Pazza! Fugga i tuoi sguardi la fortuna di un tempo. Felice, chiunque ha imparato a soffrire la sorte di servo e di re e può mutare gli atteggiamenti suoi. Ha già sottratto le forze e il peso del male chi sopporta le sventure con equilibrio. Quando una stessa casa si è aperta per l'amante e la sposa, sono meno temibili Scilla e Caribdi, che rimescolano le distese del mare Sicuro. Nessuna belva sa essere peggiore. Appena è brillata la bellezza dell'amante prigioniera e Iole rifulsa come un giorno senza luce, come stella luminosa nelle notti serene, la sposa di Ercole è rimasta immobile, simile a pazza, come tigre d'Armenia, che giace sotto una rupe e balza in piedi se vede il nemico. Poi si trascina furiosa per la dimora di Ercole. A stento le basta l'intera casa. Si lamenta, implora, geme. Ma sono risuonati i battenti. Ecco, corre a svelare i segreti pensieri della sua mente. In qualunque parte del cielo tu sia, sposa del tonante, manda contro Ercole una belva che basti a placarlo. Se qualche serpe più smisurata dell'intera palude agita il capo capace di rigenerarsi in era di sconfitta. Se qualcuna zimmare terribile e orribile ha superato le belve, esca da questo immenso specchio. Se ne neghi le belve, ti prendo, converti quest'animo in un mostro. Già il petto non trattiene la furia minacciosa. Perché scuoti le profondità dell'estrema terra e sconvolgi il mondo? Perché ti dimostra l'inferno? Verrà in questo petto tutte le belve che lui potrà temere. Prendi quest'arma per il tuo odio. Sono io la matrigna di Ercole. Serviti del mio furore. Quale crimine ordini sia compiuto e scostalo, perché indugi? Trattieni, figlia, i lamenti del cuore malato e domani le fiamme. Tieni a freno il dolore. Mostrati degna sposa di Ercole. Iole, una prigioniera tra fratelli e miei figli. Da serva diventerà nuora di Giove. Non me ne andrò vendicata, che se tutto il mondo ti deve la pace, esiste qualcosa di peggio di vita. Il dolore di una moglie adirata, una prigioniera di liberali calmi. Orora avevo le belve, ma in luogo di un mostro è giunta un'odiosa concubina. Posso morire di idea, e perché di perfetto sono state esaudite per una prigioniera. Torna il colume per lei. Oh dolore, che non si accontenta di alcuna pena. Supplizi, orrendi, mai escogitati, indecisi. Insegni a Giunone di cosa sia da macedonia. Lei non sa tirarsi abbastanza. Che delitto prepari, pazza! Ucciderei tuo marito, l'uomo il cui ultimo giorno conoscerò di come il primo e la cui fama vede le terre ai suoi piedi, eretta fino in cielo. Contro questi roghi si leverà la terra madre. Ogni terra difenderà il suo vendicatore. Tu sola, quante pene pagherai. Ma immagina pure di poter fuggir loro il genere umano. Il padre di Alcide conduce a segno il fuoco. Fa conto già di vedere il fuoco minaccioso attraversare il cielo e il giorno tonante per il fulmine vibrato. Pure la morte devi temere, che ritieni sicura. Domina laggiù lo zio paterno del tuo Alcide. Ovunque ti dirigerai, l'infelice, vedrai dai suoi parenti. Morirai! Morirò, certo! Come sposa dell'incrito è. Un giorno mi vedrà senza marito, né una concubina prigioniera si prenderà il mio taglio. Spegnerò il fiacco nuziale col mio sangue. Muori o mi ammazzo. Può annoverare anche me tra le fatiche ermine. Voglio andare tra le ombre come sposa di Ercole, ma non in vendicata. Se Iole ha concepito un figlio dal mio Ercole, lo strotterò con le mie mani prima e aggredirò la rivale anche fra le fiaccole della cerimonia nuziale. Colpisca a morte come vittima nel giorno delle nozze, affinché io possa stramazzare sopra Iole e Zane. Giace felice chiunque calpesta quelli che ha imparato ad odiare. Ha amato Iole,
Certo, mentre suo padre era sul trono ed aspirava alla figlia di un re, la regina è caduta nella condizione di serva. Ha perduto smalto l'amore e molto gli ha sottratto l'infelice condizione di lei. Si amano le cose illecite, tutto ciò che è lecito perde l'interesse. Ma egli non va proprio il fatto che lei manca della casa paterna. I suoi capelli sono trascurati con adorni di oro e di gemme. Forse, ma proprio le sue sciagure, misericordioso! È un'abitudine per Ercole, si innamora delle prigioniere! È passato qua e là, impostandomi. Ma la giovane d'Arcadio, Auge, gli è già uscita di mente. Perché ricordarti le altre? Ovunque si è acceso, ma si è acceso di un fuoco debole. Ti preferirà una schiava e figlia di nemico. Una sublime bellezza pervade le selve a primavera. Ma quando la bruma implacabile ne ha disperso le chiome, vedi, il bosco disadorno e i tronchi sporchi. Così la mia bellezza perde sempre qualcosa. E la bellezza di un tempo non è più. E tutto ciò che un giorno è stato cercato in me viene meno e vacilla. Invece vedi come la serva contenta la sua profonda grazia. Nello squallore, proprio tra gli affanni, rifugge la sua bellezza. E le sciagure, il suo crudele destino, non le hanno sottratto nulla, tranne il regno. Nutrice, questo timore assale il mio cuore. Questa angoscia ti ruba il sonno. Ma intanto quella schiava viene trascinata come dono per te. Lo vedi avanzare per la città? E porta con sé sulla schiena le vive spoglie del leone. Va in cerca di ciò che possa amare, insidia i letti delle vergini. E se una gli viene negata, la rapisce. In furia contro le sue genti, cerca mogli mediante le rovine, e il suo vizio incontrollato viene chiamato valore. È caduta la nobile Caria. La luce di un sol giorno l'ha vista ergersi e cadere. Il motivo della guerra è l'amore. Dopo tutto ciò, perché trattengo queste mani finché spietato tenga l'arco sopprima me il figlio? È questo il modo in cui uccide le sue mogli, è questo il suo modo di ripudiarle. Non può essere accusato di nulla. Il motivo del suo misfatto quando sembrare al mondo Giunone, la matrigna. Che stupisce, ti senti mancare, mamma. Bisogna precedere il delitto, affrettati finché il braccio è acceso di me. Ucciderai tuo marito. Oh, di certo quello della mia età. Con la spada. Con la spada. E se non ce la fai? Lo ucciderò quell'inganno. Ucciderai quest'uomo che neppure la matrigna ha saputo sopprimere. L'ira dei celesti rende infelici quelli che opprime. Quella umana viene niente. Risparmialo, donna degna di compassione, abbi timore. Non tema alcuno chi prima ha imparato a non temere la morte. Voglio andare contro alle spalle. Il tuo dolore, figlia, è più grande del male che ti è stato fatto. La colpa deve esigere un odio proporzionato. Perché decidi pene spietate per colpe modeste? Vedi, si allieve per una sposa il malanno di una concubina. E tutto ciò che nutre il dolore ritieni eccessivo. L'amore per il nobile Alcide ti ha abbandonato. Non mi ha abbandonato, nutrice. Rimane, siede nel profondo, ben confitto nelle viscere. Ma un grande dolore, un amore in preda a Dio. Con arti magiche e miste a preghiere, le spose usano stringere il legame matrimoniale. Troverò un maleficio a cui egli possa accedere. Ha vinto anche i celesti, l'amore. Forse sarà vinto soltanto da lui. E diverrà l'ultima fatica di Ercole. Ma per la potenza del cielo ti prego, per questo timore. Tieni nascosto tutto ciò che il tuo culto prepara e nascondilo con tacita fedeltà. Cosa chiedi resti il segreto? Su, guardati intorno. Che qualcuno non sorprenda i nostri segreti. Volge ovunque il tuo sguardo indagatore. Ecco. Il luogo è vuoto, sicuro da ogni controllo. C'è, in un luogo remoto della reggia un anno, tieni in silenzio nascosti i miei segreti. Là sta nascosto il pegno dell'amore di Enno. Nutrice, lo confesserò. Autore di tale veleno è il centauro Nesso. Mentre Alcide, vincitore, mi avevi sposa, accadde che il fiume Daimon fosse turbato già fino alle sommità delle sue scuole. Nesso, solito attraversare quei quadri, chiedi una ricompensa e portandomi sul dorso infrangeva il corso del fiume in piedi. Appena vide Alcide lontano, disse: tu sarai mia preda e mia prigioniera. È bloccato da leone. Mi abbracciava per portarmi via e affrettava l'andatura. Ma leone non
fratello Mancino. Traghettatore infido, inseguirò con una freccia la tua fuga. La fu più veloce delle parole, e una freccia lo raggiunse e lo trapissava. Quello, già cercando la luce, raccoglie il sangue fluente della ferita e me lo consegna, introdotto in uno zaccolo, strappato e spezzato con mano spietata. Poi, morendo, aggiunse: maghi di Tessaglia hanno detto che l'amore può essere rafforzato da questo veleno. Donerai vesti cosparse di questo umore, se una concubina prigioniera insidierà il tuo letto nuziale. Tu, la fedeltà ammetta i miei segreti, affrettati affinché una veste imbevuta di questo